In maio apo aleare su meleneo, apo aere su meleneo, apo a verrere sa ghenna e apo a scansare sa ventanas, apo a furare su muscu, a su rifugio appena messato. Sa bellesa amava battire sa vestida con turbette e gaddingiu. A populare cánticos de chiricoa e fruschios de mérulas y sastupas. Son ambasciatore de litos e de rios ondados e de vogigina forestale. Vos batto un grangeo de stavios e triburias amorosas. Buffatemi a si sventrada, buffatemi a zicco che abo lontana. Le adende sinché rubuggio da erodos. Avrò il mio miele, aprirò la porta, aprirò le finestre, ruberò il profumo al trifoglio appena fanciato. La bellezza mi porterà all'alba con la sua immensa vertigine. Pigolerò campi d'usignolo e fischi dei merli tra i rovi. Sono un ambasciatore di boschi, di fiumi in piena e di fogliame silvestre. Vi porto in dono stravolgimenti e amorose tribolazioni. Bevetemi con ingordigia, bevetemi ad avidi sorsi, come pura acqua di fonte. Levate il velo scuro dagli occhi. Chi non snargian tanto, cando l'hanno accabbare de non surare sa bellezza. Cando hanno isponnere de dare un valore in dinare, vinas a sos buccolis cogiolos poeticos, a sas arreschidas e a sas intrinadas agrestes e vidas de sas grundas. Nos premian a s'anima de vague. Nos alleados sos notes e sutas os isteddos, e su muscu de su galagasu in fusto dell'entore. Iscaghentan sos cugiones, e amaseran sos brodes consumandin. E narana, chi lo vaghe nello su bene de dottus, chi hanno faghe de vainas e tottus van a balangiare. Ma è solo su bene il solo che vaghene. A noi sì. Nos impara pezzi simpuru, pro saverto ad essa libertade ed essa bellezza. Sas faulas a chivone de los scusare ed essa impresa intrana veuttu in sas poncas de sos spetadores. De luces espantosas, piscinas comodas, in pizzo e su mare, sono troppo brogos a s'intrinada, con coriandolos e carazzas, che nunca rasegare seguito. Su nuda, o sas fainas che nos lassana, no hanno che tire, su bello che nos leana. Che ci dicano allora quando la finiranno di rubarci la bellezza, quando la smetteranno di dare un valore in denaro anche a bucolici angoli poetici, alle albe, ai tramonti selvaggi visti dalla scogliera che ci riempivano l'anima di pace. Ci hanno tolto le notti sotto le stelle, il profumo dell'elicriso bagnato dalla rugiada. Spaventano gli uccelli, addomesticano le volpi con il cibo, dicono che lo fanno per il bene comune, che faranno affari da cui tutti guadagneranno, ma fanno soltanto il loro interesse. Vi ricorda qualcosa? A noi resta giusto il rimpianto per la libertà e la bellezza perdute. Entrano di soppiatto nella mente degli spettatori le bugie che per giustificare l'impresa raccontano di luci esagerate, di comode piscine a picco sul mare, di soli troppo gialli al tramonto e di coriandoli e maschere come in un continuo carnevale. Nulla, e tantomeno le opere che ci lasciano, ci ripagano del bello che ci tolgono. Nulla, e tantomeno le opere che ci lasciano
ci ripagano del bello che ci tolgono. Scusate se l'ho riletto, ma è giusto per essere chiari.